Se non è emergenza rifiuti, lo è almeno per le discariche che in Puglia mancano. La Regione, e come diretta conseguenza in termini di costi i cittadini, pagano dieci anni di ritardi nella realizzazione di nuovi impianti. Esaurita la discarica di Giovinazzo, chiusa quella di Conversano in Contrada Martucci, sotto sequestro dall'agosto 2013. Pochi giorni fa il sequestro della discarica di Trani, già chiusa nel settembre scorso per gravi irregolarità. Insomma, da Margherita di Savoia fino a Monopoli non ci sono più discariche pubbliche disponibili. Siamo tutti quanti a dover affrontare l'emergenza dovuta al disastro che il comune di Trani ha prodotto e la municipalizzata dei rifiuti hanno prodotto. Con quel modello di discarica ci facciamo carico dei problemi insieme al comune di Bari, insieme all'area metropolitana. Affronteremo questa situazione e la risolveremo in totale sintonia. I comuni sono costretti a conferire i rifiuti in discariche private per il trattamento di rifiuti speciali affrontando costi altissimi. Ai ritardi e alle indagini giudiziarie si aggiunge il mancato raggiungimento dei tetti per la raccolta differenziata, che si è fermata al 27,55%, di gran lunga al di sotto dell'obiettivo del 60%, che avrebbe ridotto i conferimenti nei siti. I rifiuti dei comuni del sud-est barese vengono dirottati nel Brindisino, quelli del capoluogo barese in provincia di Taranto. Una soluzione definitiva al piano regionale di gestione dei rifiuti è stata sollecitata dal sindaco di Bari, Antonio De Caro. Al momento, su 28 possibili siti alternativi, sono state individuate delle soluzioni per far fronte all'emergenza. Ma si tratta di soluzioni tampone che non risolvono il problema. Bisogna avere i comuni che sono disponibili ad accogliere impianti moderni per la gestione dei rifiuti. Non c'è né la bacchetta magica né il comando autoritario. Bisogna avere la pazienza di costruire insieme, sapendo poi che tutto il ciclo dei rifiuti è anche interessato dai problemi che riguardano la giustizia amministrativa, la giustizia penale.